Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. A te la linea, Antonino. Grazie Sveva, espresso macchiato. Ebbene sì, abbiamo cominciato questa trasmissione con questo indegno pezzo musicale che però preparatevi, sarà quest'estate, lo vedrete, anzi lo sentirete, sarà il tormentone dell'estate e purtroppo lo sentirete esplodere da qualsiasi altoparlante ovunque vi troverete. Secondo me se la giocheranno questo e tutta l'Italia uè, di Gabri Ponte. Avete ascoltato Tommy Cash, Espresso Macchiato del 2025. Amiche e amici miei non dell'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 958 di oggi, lunedì 17 marzo 2025. Auguri all'Italia che oggi compie la bellezza di 164 anni. Cominciamo la nostra trasmissione, vi ricordo, date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net, fesso chi non lo legge, perché vi perdete liberamente il direttore responsabile Giovanni Sallusti, gli autodafè di Giulio Cainarca e poi ancora la rassegna stampa di Semmi Varin, le videopillole, molta altra bella robina ancora, le nostre coordinate 340 670 9659 se volete dire la vostra attraverso la zappa o WhatsApp che dir vogliasi, oppure 029294 7222 se volete intervenire
per telefono. Orbene, già che ci siamo, avete ascoltato appunto questo pezzo, diciamoci una cosa, io non mi faccio meraviglia del fatto che ci sia uno come Tommy Cash che abbia preparato sto coso con tutta una serie di incredibili stereotipi italiani, italo-americani. Non me ne faccio meraviglia per il semplice e banale motivo che chiaramente voglio dire, cantanti che alla metà degli anni '80 in Italia erano bolliti da un pezzo, negli anni '90 crollato il muro di Berlino, hanno fatto i soldoni nell'est europeo. Sappiamo tutti chi sono. Diciamo anche una cosa, un mignolo di ognuno di loro vale 10 volte di più di un Fedez intero, per cui figuratevi se li stiamo a discutere. È altrettanto vero però che l'immagine dell'Italia da quelle parti evidentemente è un paese di fancazzisti sospeso tra gli anni 50 e gli anni 80 che sostanzialmente siamo ben vestiti, cerchiamo di circuire belle donne, mio amore, beviamo tanto espresso, espresso macchiato e va bene così. Insomma, mi pare poca roba, poca roba, poca roba. Allora, noi adesso andiamo oltre e soprattutto se Sveva tu sei pronta intanto Castellana, buon lavoro a te, se vuoi possiamo andare già con il diritto e rovescio dell'implacabile Pierluigi Magnaschi, che ne dici? La decisione di finanziare con 800 miliardi di euro in 4 anni il piano di riarmo europeo proposto dalla von der Leyen è necessaria ma insufficiente. Le risorse infatti servono, ma esse debbono essere accompagnate da un'Europa diversa, federale, come voleva Altiero Spinelli ben 90 anni fa. Per riuscire a far fronte ai suoi impegni bisogna dotare infatti la UE di una Costituzione, rendere comune la politica estera e quella militare che sono indissolubilmente legate fra di loro, togliere il voto all'unanimità con il quale non si gestisce nemmeno un condominio, non certo una comunità di quasi 500 milioni di persone, legare il voto in base al numero dei cittadini e non degli stati, dotarsi infine almeno di una politica fiscale comune per evitare gli scandalosi paradisi fiscali infraeuropei. I paesi che non ci stanno a fare queste riforme possono sempre uscire dalla UE, che se non diventa federale si dissolverà per tutti. I 27 paesi UE o quelli che resteranno di essi vanno uniti, non possono restare appiccicati. In quest'ultimo caso sarebbero spazzati via tutti e quanti. Appunto, se vogliamo l'Unione Europea che siano davvero Stati Uniti d'Europa, però fatti in maniera seria e soprattutto rispettosa del voto popolare, che è la cosa più importante. Se siamo pronti però adesso dovremmo avere il qui Parlamento, la Lega chiede al Ministro dell'Ambiente di privilegiare l'efficientamento degli impianti eolici esistenti nel territorio della provincia di Savona, evitando di costruirne di nuovi. Sveva, se sei pronta, vai pure con qui Parlamento. Qui Parlamento.
Qui Parlamento. A te la linea, Antonino. E allora rieccoci sempre sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi. Le 18:34 minuti e 18 secondi. Adesso noi abbiamo Suad Sbai. Che cosa succede in queste ore? Succede che a Torino è nato uno sportello contro l'islamofobia, ma la lotta all'islamofobia è uno dei capisaldi dei fratelli musulmani, i quali naturalmente non hanno certo tutta questa voglia di, diciamo, di tolleranza nei confronti dell'Occidente. E allora c'è molto di più dietro la nascita di questo sportello e soprattutto c'è molto di più di cui dovremmo occuparci tutti quanti. Non solo. Arriva in questi giorni il ministro degli esteri del governo siriano, i talebuoni come li hanno chiamati. Beh, com'è sta storia? Qua tuteliamo i diritti umani in un certo caso e negli altri invece chiudiamo un occhio. Insomma, su Adesbai di cose da dire ne ha. State a sentire che cosa ci siamo detti, commentatelo al 340 670 9659. Vai pure Sveva. E allora io questa sera ho il piacere di ritrovare Suad Sbai, che come sapete è giornalista, è già stata parlamentare, guida il Dipartimento per l'integrazione della Lega. Senti Suad, intanto grazie ancora del tuo tempo. Io qui libero di domenica 16 marzo, la provocazione, altra follia Dem a Torino, Lo Russo, il sindaco di Torino, apre lo sportello contro l'islamofobia. E ci sei? Sì, Ecco appunto. L'ultima del sindaco PD che strizza l'occhio a stranieri e antagonisti, attenzione alle discriminazioni religiose e punta all'esproprio delle case. Addirittura quello che scrive il quotidiano appunto Libero, l'ultima trovata a Torino è l'apertura di uno sportello per denunciare gli episodi di islamofobia in una città dove gli extracomunitari sono il 15%,
ma commettono il 45% dei reati gravi. Ma se si tratta di minorenni, cui i crimini sono aumentati del 30% in 2 anni, la percentuale arriva al 60%. La lotta alla discriminazione religiosa è fondamentale per costruire una società inclusiva all'insegna del rispetto delle regole delle singole identità, ha spiegato il sindaco. La pensano diversamente le forze dell'ordine. Questo sportello è un passo indietro rispetto ai reali problemi dei cittadini e spreca risorse, commenta il segretario generale del sindacato di polizia della provincia di Torino, Luca Pantalella. Suad, dov'è la verità in questa storia? O comunque, come stanno le cose? Intanto buonasera e grazie dell'invito. Com'è la situazione? Questo, diciamo, l'uso del termine islamofobia, io ne ho parlato anche qui, ho scritto anche, basta andare a vedere sulla bussola dei articoli su questo fenomeno. L'uso, diciamo, di islamofobia è il rischio però è imminente, se ci siamo già, e limitare la libertà di espressione, ma libertà totale di espressione, è usata anche per sopprimere le critiche poi che sono legittime sull'islamizzazione che avanza quella radicale in tutti i modi. Secondo me qualsiasi critica, come loro vogliono far capire, come se fosse un pregiudizio, una discriminazione razziale che ha un'altra sede per trattarla. Questi vogliono reprimere veramente il dibattito politico, anche quello che stiamo facendo sulla radicalizzazione, sull'infibulazione, con matrimoni diciamo precoci, la libertà religiosa che nessuno ne parla, che c'è un dibattito ampio anche nel mondo arabo, veramente. Una confusione tra xenofobia e invece critica che le persone che veramente ci mettono la vita, proprio lavorano sui diritti umani, quelli che non vediamo, che non vediamo neanche in Italia. Non è una discriminazione razziale, bisogna far capire a questa sinistra che fanno un errore madornale. Questa è tappare veramente la bocca a tutti, ci hanno provato in varie maniere, e con questa parola islamofobia che piace tanto a una certa sinistra vogliono tappare la bocca a tutti. Noi siamo critici, ecco, la nostra voce non viene sentita, ma lo diciamo a alta voce, siamo critici sulla parola proprio islamofobia, perché riteniamo che venga usata in modo, diciamo, strumentale dei fratelli musulmani. Basta andare a vedere i loro 12 punti, che cosa vogliono dell'Occidente, che cosa hanno in progetto per l'Occidente. 12 punti è dentro anche queste parole, anche questi modi, no, di entrare e creare confusione. Invece questi fratelli musulmani, anche di alcuni, diciamo, governi come quello della Turchia, perché questo è nato proprio in un progetto turco, progetto fatto nell'Unione Europea per silenziare, diciamo, tutte le comunità vulnerabili che vogliono invece fare una battaglia molto onesta e chiara, mentre si trascurano altre forme di veri discriminazioni. E quello io direi alla sinistra: occupatevi veramente delle donne, di altro, e vedrete lì quanta discriminazione c'è. Secondo me questa, diciamo, visione, no? Distoglie tutta l'attenzione di altre
altre questioni che sono questioni sociali, culturali e anche, perché no, politiche, perché alcune, questa etichetta, no, islamofobia, che è una etichetta che hanno creato per vittimismo, che loro sono molto bravi, no, a usare laddove sanno di avanzare, impedisce invece il dibattito, ma anche tra i musulmani. Guardate che c'è un dibattito fortissimo tra musulmani radicali, musulmani moderati, laici, liberali e oggi anche atei, che stanno facendo sentire la loro voce. Diciamo che c'è un dibattito molto acceso. Io proprio ieri sera una giornalista del Marocco mi ha chiamato, ma che cos'è questa storia? Noi li combattiamo e voi li lasciate lo spazio, e questo spazio che purtroppo siamo sempre lì a consegnare il paese. Basta veramente vedere alcune situazioni, perché non è difficile andare, è che c'è una malhonnêteté, come si dice in francese, che non c'è onestà, no, nel dibattere seriamente questo tema. E basta anche vedere che cosa succede alle donne iraniane, senza parlare delle donne afghane. Io voglio vedere che islamofobia possiamo usare ai talibani, il talibanismo che avanza, che la donna non può nemmeno fare il rumore con le scarpe, la donna non può alzare la voce, la donna non può andare a scuola, la donna non può avere vita sociale in quel paese, e senza, ecco, veramente parlare delle donne iraniane che si fanno uccidere per avere un po' di diritti, senza parlare della Siria di oggi. Vabbè, ci sarebbe da parlare tanto. L'islamofobia bisogna parlare tanto che non diventa una parola, capito, come se fosse una parola di vittimismo per qualcuno. Questa parola ha un suo significato, ma il significato è chiaro, è nato, è nato e cresce, però nato in Turchia e cresce in Europa, è questa crescita che noi tutti dobbiamo fermare. Infatti nel pezzo del 2019 che avevi scritto per la bussola quotidiana, la Turchia schieda i nemici europei, paga la UE, tu scrivevi proprio questo, prodotto dai pensatori fondamentalisti contemporanei appartenenti ai fratelli musulmani, il concetto di islamofobia viene utilizzato come clava per colpire chiunque in Europa e in generale nel mondo occidentale osi esprimersi in maniera critica nei confronti della componente di religione e cultura islamica. Anche le critiche espresse in maniera civile e razionale, che invocano il rispetto di diritti umani e delle donne, della libertà religiosa e d'espressione, vengono equiparate a forme di razzismo, intolleranza e xenofobia, malgrado l'oggettiva refrattarietà di ambienti come quelli influenzati dai fratelli musulmani ad accettare valori, principi, usi e costumi dei paesi europei. Una trappola, insomma, rivolta agli ingenui occidentali, soprattutto se progressisti e di sinistra, in cui anche Bruxelles è caduta in pieno, come dimostra il finanziamento da parte dell'UE del rapporto 2018 sull'islamofobia europea elaborato dalla Fondazione per la ricerca politica, economica e sociale, SETA, pensatoio di punta del partito fondamentalista AKP di Erdogan. Erdogan, che dai fratelli musulmani è considerato il leader politico mondiale. Tu scrivevi 6 anni fa, quindi no ieri sera. Cioè, questo è un discorso sul quale tu getti l'allarme da un bel pezzo. Eppure mi pare che qui sembra quasi di parlare al vento. Noi è 20 anni che ci conosciamo, ste cose le hai sempre dette, cavolo. Si vede che non sono ancora arrivati, perché comunque ci bloccano il pensiero. La parola islamofobia sembra così forte, ma secondo me non è onesta da parte né della sinistra che la porta avanti, né dell'Europa, che usano veramente questa parola per evitare, come
ho detto poco anzi, proprio per evitare discussioni e anche approfondire sulla compatibilità, io dico, sulla compatibilità di certe pratiche islamiste con la società liberale e democratica che è l'Europa, che almeno credo che ci sia ancora, perché alla fine io comincio ad avere anche dei dubbi, perché conoscendo i vari deputati europei, non dimentichiamo il Qatargate, che era la vergogna del Qatargate, quanta gente ha preso milioni e milioni di euro per nascondere, per rallentare quel processo di apertura, o anche apertura anche delle battaglie che facciamo, tutti noi che facciamo per la libertà. Vogliono educarci al silenzio, ecco la parola vera, proprio giusta. Questi ci stanno educando al silenzio e noi al silenzio non ci stiamo male, cioè, non è che perché hanno fatto un gruppo di lavoro da un pseudo musulmano e allora tutti in ginocchio. E io in ginocchio non ci sto, bisogna acuire, rafforzare il nostro pensiero, il pensiero di tutti, il pensiero liberale, il pensiero di diritti umani, non è che sia tanto. Il problema è che la sinistra, pur per prendere qualche voto, si vendono al peggior nemico, perché di nemico stiamo parlando. La fratellanza musulmana non sono gente per bene, questi avanzano e l'abbiamo visto, come detto prima, in vari paesi dove l'hanno eliminato i diritti umani, e qui ci provano anche se ci sono riusciti un po', perché se andiamo a vedere quanti giornalisti ne parlavano 15 anni fa, 10 anni fa, e quanti giornalisti e giornali e televisione ne parlano oggi. Non c'è un dibattito, lo vedo più nei paesi arabi. TikTok oppure social è pieno di dibattiti, di apertura e anche di critica molto molto forte. Sembra surreale trovarsi invece in Occidente e qualcuno ti vuole tappare la bocca giusto perché parli di diritti umani. Questa è una cosa che secondo me la sinistra sta vivendo un momento irreale, cioè una vita irreale. Non so dove vivono, perché secondo me a forza di stare nei salotti hanno problemi anche di tornare, almeno tornare loro stessi, tornare o andare a vedere come vivono anche nella stessa Torino, come vivono le donne musulmane. Quanti casi ho trattato anche su Torino, ma nessuno si è degnato di alzare la mano e dire oh stop, qui c'è qualche cosa che non va. E il problema è ampio, avanzano piano piano, noi cercheremo di fermarli, perché io voglio parlare anche con questo sindaco e chiarirgli un po', che se no anche una denuncia scapperà, perché noi non è che staremo lì a guardare, denunciamo questa questione, che lo fanno anche i musulmani nei paesi musulmani moderati, denunciano questa parola, figuriamoci nei paesi musulmani. E qui invece arriva un turco qualsiasi, un somalo qualsiasi, nulla dire sui turchi o sui somali, ma sull'estremismo radicale, e dettano le leggi che hanno nel loro punto di politico, perché loro avanzano politicamente e l'islamofobia fa parte del loro progetto, non è da oggi. Vi consiglio anche un articolo interessante uscito oggi sulla Bussola di Anna Buono, molto interessante proprio su questo tema, e secondo me dobbiamo usare delle tecniche, ma non più di tanto, delle tecniche, perché loro sono subdoli nel voler denunciare qualsiasi cosa, ma l'abbiamo vinti in vari tribunali, continueremo a vincerli, perché basta che ci chiamano e parliamo anche noi nei vari tribunali, che secondo me anche c'è tanta ignoranza, ragazzi, c'è tanta ignoranza. Il problema qua, questa parola talmente abusata, islamofobia, come se fosse
l'antisemitismo oppure il razzismo o il coso. Quelli sono altre sedi dove si tratta questo tema e va trattato questo tema. Io sono la prima a denunciare questa roba. E il problema è infilarci proprio delle parole come islamofobia per non rallentare il nostro processo, diciamo, ma fermarlo. È un po' difficile per loro perché noi non ci fermiamo, e lo dico oggi anche a tutte le comunità arabe, che nessuno ci deve comandare. Siamo in Italia, viviamo in questo paese perché abbiamo cercato questo paese, non è che è venuto a cercarci questo paese, abbiamo cercato per stare bene, per stare diciamo in un paese democratico, dove un paese, ma non con tutta questa falsità del multiculturalismo, e ci inseriscono di tutto di più. Noi non ci siamo, lo dico da araba, lo dico da laica, lo dico da italiana, chiamatemi come volete, ma noi veramente non ci siamo, perché questi vogliono rallentare quel processo di integrazione che già c'è stato, o vogliono o non vogliono, già c'è. Il dibattito è apertissimo nel mondo arabo. Siccome sanno che ormai sono diciamo, al tramonto, perché perché nessuno li segue più, allora cercano di entrare nella politica per avere più spazio. Ma quella politica non hanno capito, perché i primi a non votarli sono proprio gli integralisti islamici. Questi non l'hanno capito perché il programma loro non ha nulla a che vedere con quello di sinistre che si dicono liberale o chissà che. Sono i primi a denunciarlo, però li usano come ponte per arrivare a fare quello che vogliono, a zittirci totalmente, e noi non siamo zitti. L'islamizzazione radicale, o chiamatela come volete, esiste, c'è delinquenza, vedete loro come sono subdole. Viene arrestato uno di qualsiasi nazionalità che non gli frega niente, non va in moschee, non va, però loro strumentalizzano anche quello. Vedete, perché è musulmano allora è stato discriminato, mi fanno è anche un progetto infantile, però non da sottovalutare. Infatti, questa è la cosa più importante. Però, mentre il progetto è da non sottovalutare, come dici tu, sempre sulla bussola quotidiana vedo per esempio Luisella Scrosati che scrive un incredibile articolo, non per lei, ma per il contenuto. Pensate, il cardinale Zuppi che scrive una lettera in cui accosta la Quaresima al Ramadan. Questi si stanno ormai vendendo proprio il cervello, se lo sono bevuto. Ma al di là di queste considerazioni, quelli sono fuori, quelli. Sì, appunto, al di là di queste considerazioni, resta il fatto che mentre il progetto avanza, noi stiamo per ricevere il tale buono della Siria, il nuovo padrone della Siria, il quale ieri ha varato una nuova Costituzione nella quale per i prossimi 5 anni di elezioni non se ne parla neanche per sogno. E noi lo stiamo per riconoscere politicamente perché Tajani lo incontrerà a breve, o sbaglio? Intanto vorrei ritornare sulle tue parole, no, Monsignor, adesso non mi ricordo, hai citato un Zuppi, Monsignore, il cardinale no? Zuppi, l'arcivescovo di Bologna. Cardinale Zuppi. Cardinale Zuppi, secondo me questi non devono giocare con le nostre teste. Se loro non hanno più strumenti per attirare le persone, io gli chiedo oggi, ma veramente con alta voce, non strumentalizzarci, perché ne va della nostra vita, della nostra libertà, della nostra vita totalmente. Non ci strumentalizzate, perché noi non ci siamo, perché noi il processo di modernizzazione è già in atto. Vogliono o non vogliono. Se loro hanno scelto di dialogare con radicalismo islamista, sono liberi. Ecco la differenza tra noi e loro.
è che noi diciamo siete liberi di trattare con chi volete, ma Certo. è chiaro, dimenticateci, noi per voi non esistiamo, non vogliamo più quei rapporti, no, interreligioso, interculturali solo quando conviene. A noi non ci interessa più, perché noi non ci siamo più a quei tavoli. Perché noi non ci siamo più in quei tavoli, perché veramente ci sentiamo offesi che uno si alza la mattina e il rapporto interreligioso va solo con qualche moschea fai da te piena di jihadisti, integralisti che non vedono l'ora di tagliare la testa, perché il progetto è quello, non hanno altri progetti. E il progetto è quella, l'educazione è quella di tagliarti la testa. Stesso Zuppi non ha capito forse, o forse perché questo buonismo falso a me non interessa. O qui siamo tutti chiari, siamo tutti in una barca, o qui affondiamo tutti. Esatto. Scusami se ho Esattamente. interrotto questa parte, quanto riguarda la Siria è vergognoso. Siamo per ricevere un ministro degli esteri, mi viene da ridere. Tu stasera mi vuoi proprio male, cioè, No, mi viene da no, lo ridere, sai. cioè, veramente. No, è che riceviamo il ministro degli esteri siriano. Quale governo siriano? Governo dei jihadisti, dell'ISIS che abbiamo combattuto nel 2010, 11, 12, 13, 14, 15 fino al 2016. Basta andare a vedere cosa hanno fatto nei paesi arabi come la Tunisia, come la Libia, come i vari paesi arabi dove hanno messo i piedi questi estremisti, ma di questo stiamo parlando, non è che sia lontano, non è lontano. Oggi stringere la mano a questa gente vuol dire stringere la mano con il diavolo, ma il diavolo di più del diavolo, cioè stringere la mano con gente che fino a ieri ha sgozzato altre persone per le loro idee religiose, per le loro idee diverse o perché per anche delle cose, poche cose, hanno sgozzato delle persone. Oggi li riceviamo come i talibani, no? Li abbiamo ricevuti in vari paesi anche occidentali come se fossero, no? Dalai Lama. Questi sono dei terroristi. Con quale parola, con quale lingua lo dobbiamo dire? Terroristi, Erhabin, lo dico in arabo, sono Erhabin, lo dico in francese, sono dei terroristi. Come? Il cinese non lo conosco, imparerò questa frase, ma sono dei terroristi. Oggi li riceviamo dove? Nel cuore d'Europa, nel cuore d'Italia, e a Roma. Chi riceviamo? Un ministro, ma di quale? Che è da una settimana che sgozzano e sparano alla gente per strada, cristiani, alawiti, sunniti, appena uno alza il dito gli sparano, li stanno massacrando, basta andare a vedere tutti i video, ma secondo me sono fuori dalla realtà tutta questa gente, è fuori dalla realtà. Oggi io so se un Tajani, che stimo, per carità, stimo tutti quelli che insomma alla fine conosco, però fino a un certo punto, perché la stima viene a mancare, a mancare, perché è un'offesa per la vita, un'offesa sapendo quello che sta succedendo in questo momento, adesso, mentre stiamo parlando, ci sta un genocidio su tutte le etnie, diciamo, le minoranze, e noi lo riceviamo per il dialogo. Ma di che cosa? Ma quelli vanno bombardati non oggi, ma un mese fa, non devono nemmeno esistere. Ma non devono nemmeno esistere. Ma chi dovrebbe non farlo? parlo... L'Europa che si sta armando con Ma è 800 l'Europa che li accetta, ma è l'Europa che li accetta. L'Europa, come si sveglia la mattina, decide. Una volta sta con i terroristi, una volta fa finta di stare con i moderati e così via, perché gli conviene, tratta con tutti. L'ONU tratta con tutti, ma stiamo scherzando, ma andiamo a vedere solo tutte le associazioni che hanno denunciato. Io mi ricevo tutti i giorni video allucinanti, video, ma da una settimana c'è proprio sono omicidi così
plein jour, per strada, gente, bambini, donne, anziani, giovani, così, giusto perché giusto perché sono terroristi. Stiamo parlando di terrorismo e questo governo nostro, se non alzano la voce, veramente alzano la voce su queste questioni, vuol dire che siamo fottuti. Stiamo a parlare di islamofobia, di una parola che io qui non è che starò lì a guardare, anche sto attenta anche alle parole, perché loro avanzano con le parole, perché la Siria, come era prima, era la culla della civiltà, e vedete come si è ridotta grazie a questo terrorismo. Infatti. È terrorismo, Tajani, è terrorismo, stai stringendo la mano a un terrorista. Più di dirlo, più di urlarlo, non lo so, noi non siamo violenti. Appunto. Senti, Suad, che cosa possiamo fare in tutto questo, in conclusione? E denunciare come stai facendo questo, stai facendo, la tua radio sta facendo questo, dare la voce a chi non ce l'ha, perché noi, la nostra voce non c'è, non esiste più, perché se andiamo a vedere le varie televisioni sono tutti deviati, diciamo, deviati da un certo pensiero molto strano, un pensiero che non fa tutto meno di guardare a questi temi, perché non gli conviene, perché sono pagati, c'è anche questo. Molti sono pagati, c'è anche qua, la gente è pagata per quel silenzio, per quell'omertà, però ragazzi, finita, no? E poi i soldi finiscono, poi è colpa vostra se avanzano questi criminali, perché di criminali stiamo parlando, perché poi mi vengono a parlare di integrazione, ma molta gente ha paura anche di avanzare una critica, perché se no sei tacciato di islamofobo. Bene, chiamate, io mi auguro che qualcuno mi chiami islamofoba, io giuro, arrivo non so dove, io lo denuncio. A me farebbe molto ridere sentirti definire islamofoba. No, non lo faranno mai. No, Antonino, non lo faranno mai, perché non arrivano, perché mi viene da ridere, perché io mi auguro, perché però non arriveranno mai a farlo, perché è controsenso, no? Dice, denuncio una d'origine, cultura arabo, quello che volete, per islamo, ma magari, guarda, almeno prendiamo qualche soldo anche di tasca loro, perché l'abbiamo vinti dappertutto, e speriamo che cominciano a pagare, perché dicono che non hanno soldi e non hanno nemmeno indirizzi, anche i capi dei capi di questi centri non hanno neanche l'indirizzo. Perciò noi siamo qui come loro, pazienti. Loro sono pazienti perché loro pensano anche tra 40 anni, 50 anni che succederà in Occidente. Però io quello che sto provando di fare è svegliare un po' le anime, anche e soprattutto i giovani, a non farvi fregare da questo multiculturalismo, multiculturalità, molto qua, molto là. Qui è l'Italia. Chi è integrato nel tessuto italiano. Se non sai integrare, prenditi il primo charter e torna a casa, ma lo dico con serenità, perché la gente non può vivere in un paese dove odia la gente che l'ha ospitato, perché li odia, perché sono kuffar per loro, sono dei miscredenti, come la Chiesa questo non l'ha capito, ma la Chiesa non ha capito che sarà sempre un miscredente, proprio tutta la Chiesa, per questi radicali, ma non lo capiscono, fanno finta di non capirlo, perché sono, capito, si adagiano al dialogo, al prendere tempo, sì, fanno bene su alcune cose, perché il mondo arabo sta andando veramente, ma c'è una rivoluzione oggi, c'è una rivoluzione che non mi aspettavo succedesse oggi, proprio in questo, diciamo, in questi ultimi anni. Invece c'è, basta entrare e vedere quanti arabi stanno, vedete, è uscita 4 giorni fa la Tunisia. In Tunisia, è un paese musulmano, Tunisia non è la Svezia, è un paese musulmano, no? È una domanda che faccio. Certo. Sì,
è un paese musulmano. È decisamente Toglie dalla sua musulmano. Costituzione la religione islamica. E perché quelli sono deficienti, noi siamo più buoni dei buoni. Ma di che cosa? E perché la tolgono dalla loro Costituzione? Avranno i loro motivi, ma andiamo a cercare i veri motivi perché la tolgono dalla loro Costituzione. Perché questo, quello che abbiamo detto finora. Sono estremisti, sono radicali che avanzano e distruggono, e là dove avanzano lasciano un deserto. È il deserto che avanza e noi quel deserto lo vogliamo fermare. E noi saremo da questa parte, Suad. Grazie. Grazie a voi. A te la linea, Antonino. Grazie, cara Sveva. Sono le 19:06. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Pesca dalla rete, le interviste di Luisella Pescatori, detta La Pesca, con le freelance di Rete al Femminile. Fiere di una nuova prospettiva, ovvero segreti e consigli del lavoro autonomo declinato al femminile. Ogni mercoledì alle 15:30 su Radio Libertà, la tua radio.
Antonino, a te. Assolutamente sì. Come farfalla, vorresti volare via dalla solitudine della tua prigione, ma fra te e il cielo c'è un muro invisibile, un vetro sul quale continua ad impattare i tuoi ricordi. Ma aspetta, arriverà chi aprirà quella finestra e volerà insieme, felice, incurante della gente. Antonino? Ecco, no, è che io siccome l'ascolto sulla radio, l'ascolto con un po' di ritardo e quindi arriverà chi ti farà volare felice, sempre immenso il nostro Vito Coviello. Allora, grazie a tutti per tutto questo. Adesso abbiamo l'immensa Carla De Bernardi che ci racconta il povero Sergio Ramelli e poi chiudiamo alle 19:45 con Luca Moro, Maledetti voi del 2003, ieri 16 di marzo, il 16 di marzo del 1978 era un giovedì. E poco prima delle 9 del mattino, in via Fani, all'incrocio con via Stresa, ci fu un incidente stradale, o meglio, una sorta di incidente stradale, e 5 uomini della scorta di Aldo Moro morirono per mano dei brigatisti rossi. Almeno questa è la verità ufficiale che conosciamo da 47 anni. Aldo Moro venne rapito, 55 giorni dopo venne ritrovato morto anche lui nel bagagliaio di un R4 con i primi numeri di targa N5 che erano di una targa di un'Alfetta immatricolata a Lati. Era una targa falsa che era stata montata dai brigatisti su questa R4 rubata, che esiste ancora, tra l'altro. Luca Moro nel 2003 ha composto questa canzone. Maria Fida Moro abbiamo avuto il grande onore di averla ospite qui a Zoom e c'è solo una cosa da dire: maledetti voi signori del potere, come canta Luca Moro, e soprattutto dopo 47 anni noi vogliamo ancora sapere perché un uomo come Aldo Moro sia stato rapito e ucciso in questo modo. E ci lasciamo con il suo pensiero. Mi domando come ci si vedrà dopo. Se ci fosse, vorrei capire con i miei con questi piccoli occhi mortali come ci si vedrà dopo. Se ci fosse luce, sarebbe bellissimo. C'è luce ed è bellissimo. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Adesso la grande città con Carla De Bernardi. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera. Va ora in onda La grande città con Carla De Bernardi. Si può vivere
Milano, nel cuore della città, c'è tanta gente in giro per le strade, c'è tanta elettricità, sia tutto a portata di mano, non si scappa dalla realtà. Alle 4 del mattino Milano diventa un posto molto strano. E allora, anche questo lunedì sera, la nostra Carla De Bernardi è pronta con la grande città. Io la voglio ringraziare come sempre per la sua cortesia e per la sua disponibilità. Vi ricordo che tiene questa newsletter sul sito del Corriere della Sera che si chiama In Queue. Andate a registrarvi, poi ci racconterà anche che cosa c'era nel numero di questa settimana e scoprirete tante cose molto interessanti. Ma detto ciò, signore e signori, stasera siamo patriottici perché il 17 marzo 1861 nasceva l'Italia. Buonasera Carla. Esattamente. Nasceva l'Italia e questo ovviamente è una cosa che noi italiani dobbiamo ricordarci. C'è un altro anniversario oggi, oggi in questi giorni, che è il rapimento Moro, e lo voglio ricordare perché è stata una pagina veramente buia. E a me piace tanto sempre ricordare quello che scrisse Moro, mi sembra la figlia. Lui era un cattolico, quindi una persona che doveva avere una fede molto forte, ma lui scrisse, sapendo che doveva morire, gli scrisse se ci fosse luce sarebbe bellissimo. Sì. E io l'ho sempre trovato una frase straordinaria detta da un cattolico, no? Perché era da un lato la fede e dall'altro però anche l'ipotesi che potesse non essere come credeva lui, e quindi un'apertura mentale straordinaria. E poi se ci fosse luce sarebbe bellissimo, la trovo una frase molto poetica. Allora, vogliamo dire invece l'altra cosa che volevamo ricordare, se ti ricordi, come ti ho detto, è stato un altro episodio spaventoso, sul quale però mi sembra che ci siano dei giusti, come dire, non riconoscimenti, ma insomma un giusto ripensamento, tant'è che è stato fatto anche un francobollo, no? Lo sai? Sì. 250.000 rotte copie, che è l'omicidio di Sergio Ramelli. Perché è un fatto agghiacciante l'omicidio di Sergio Ramelli? Perché lui fu letteralmente giustiziato, e fu giustiziato non perché aveva fatto qualcosa di male, ma perché in quel momento la pensava in modo diverso da molte altre persone, e queste persone non lo accettavano. Queste persone erano i militanti di Avanguardia Operaia e dei movimenti extraparlamentari. Allora, premettiamo che anche giovani di sinistra, come per esempio, come si chiamava quello della Bocconi? Roberto, dai, aiutami. Vabbè, adesso in questo momento mi sfugge, ma proprio per un lapsus cretino, ebbero una sorte tristissima. Che non me lo anche loro. ricordo nemmeno io. Sì, te lo dico subito. Aspetta, perché è famosissimo, c'è anche un monumento davanti alla Bocconi. Vediamo un momento. Roberto Franceschi, 30 gennaio del 73. Roberto Franceschi, ecco, Ramelli fu ucciso perché le cose andarono così, da come ho ricostruito io leggendo sul web, ma anche è uscito un libro di Culicchia che si chiama Uccidere un fascista, che prende la prima frase del motto che avevano questi qua, che era uccidere un fascista non è reato. E che purtroppo io ho sentito dire anche di recente in alcune manifestazioni, purtroppo, che questa è una cosa aberrante. Uccidere un fascista non è un reato, come dice, racconta Culicchia, racconta tutta la storia di Ravelli. Qui era un ragazzo di destra che aveva aderito al Fronte della Gioventù. Qualcuno dice dopo le minacce per essere protetto, qualcuno dice prima, ma comunque aveva delle idee legittime, come è legittimo, no? La libertà di pensiero.
Certo. Però era stato preso di mira Era un ragazzo già di diverse destra, volte. diciamolo pure. Cosa, scusami? Era un ragazzo di destra, diciamolo pure. Sì, l'ho detto perché non è che dobbiamo far finta che non avesse questa connotazione, peraltro legittima. Cioè, io credo che sia legittimo essere di destra come è legittimo essere di sinistra. Certo. E anche essere di centro, no? Come Calenda. E quindi lui era di destra e scrisse un tema contro le Brigate Rosse, perché le Brigate Rosse avevano ucciso due persone, non ricordo il nome, è troppo difficile da ricordare, e le istituzioni non si erano, come dire, scandalizzate più di un tanto, non c'era stato un movimento di rivolta contro Certo. queste due uccisioni. Questo tema venne affisso nella bacheca della sua scuola, che se non ricordo male era l'Itis Molinari, lui studiava chimica, da perito chimico, e cominciò a essere preso di mira come fascista, cioè essere di destra era considerato automaticamente essere fascista. Questo purtroppo io lo vedo ancora oggi, Nino. Cioè oggi tu non puoi essere di destra perché vieni immediatamente considerato fascista. Secondo me le due cose sono diverse, anche se la destra ha molte sfumature, no? Ci sono i conservatori, ci sono i moderati, ci sono i liberali, ci sono anche gli estremisti, per carità, ma come ci sono gli estremisti anche dall'altra parte. Fine di questa osservazione bipartisan. Comunque Sergio Ramelli fu preso di mira, a un certo punto venne anche assalito suo fratello Luigi, probabilmente perché lo scambiarono per lui. Insomma, alla fine suo padre e lui decidono di spostarsi, di cambiare scuola, da tanto erano stati sottoposti a minacce. Il 13 marzo del 75 avvenne l'agguato fatale. Lui venne assalito da un comando di una decina di persone, tra cui c'era una sola donna che non partecipò come si dice, all'assalto, ma fu lei che mise gli assalitori, li informò di dove potevano trovare Ramelli quella sera, e due di loro, che si chiamavano Marco Costa e Giuseppe Ferrari Bravo, lo picchiarono a sangue con una spranga, una chiave inglese, Sì. la micidiale Aset, come si 36. chiamava? Aset, che era una chiave inglese lunga 45 centimetri, che pesava 3,5 kg, che veniva usata dagli operai che facevano la manutenzione delle manutenzioni pesanti, ed era diventata l'arma, purtroppo va detto, e io di questo ho una testimonianza diretta perché l'ho proprio vista in mano a delle persone di cui ovviamente non faccio il nome, che all'epoca erano persone che conoscevo, e gli ho visto in mano quest'arma impropria che calò sulla testa del povero Ramelli e lo mandò all'ospedale, dove morì 47 giorni dopo. Quindi non furono ferite leggere, anche se in prima botta questi ragazzi che l'avevano assalito vennero accusati di omicidio preterintenzionale, ma la gravità delle ferite e il ripetersi dei colpi fecero sì che poi l'accusa venisse trasformata in omicidio volontario, anche se con delle attenuanti. Il processo avvenne molti anni dopo, cominciò 10 anni dopo, no, 10 anni dopo, aspetta, di più, e comunque la sentenza finale del 1939 fu proprio di omicidio volontario. I due esecutori presero 15-16 anni, qualcosa del genere, e tutti gli altri una condanna inferiore. Uno degli assalitori si suicidò prima del processo, si vede che i sensi di colpa l'avevano sopraffatto. Poi io non so se questi qui hanno scontato tutta la pena, perché la sentenza dell'89 hanno preso 15, 16, 17 anni, se non ricordo male, quindi sono tutti fuori.
Uno di loro divenne anche un medico, anche piuttosto importante, tant'è che lo nominarono in una commissione del Covid, ma poi ci fu un'alzata di scudi, non so dirti di chi, ma di qualcuno che disse no, non lo vogliamo in questa commissione perché comunque era stato uno anche se non direttamente lui ad aver ucciso Ramelli, ma aveva partecipato a questa spedizione punitiva. Erano di Avanguardia Operaia questi. Certo. Tra l'altro il primo anniversario della morte di Ramelli è il 29 aprile del 76, quindi dell'anno dopo, fu ucciso un consigliere del MIS che si chiamava l'avvocato Pedenovi, che stava proprio recandosi a una commemorazione di Ramelli nel primo anno della morte e fu ucciso, mi sembra, da Prima Linea oppure dai comitati comunisti rivoluzionari, insomma da una formazione comunque sempre di estrema destra. E quindi questa vicenda tragicissima, tra l'altro ci fu un'altra cosa abbastanza importante, e cioè che nel 1985 venne trovato un covo in Viale Brigny dove c'era uno schedario di 10.000 neofascisti, quindi schedati con foto, tra cui erano stati fotografati uno a uno tutti i partecipanti ai funerali di Ramelli. Quindi c'era proprio un disegno come si dice, di punire, ecco, Sì. di punire chi non la pensava come loro, appunto al grido di uccidere un fascista non è reato. E mi sembra che sia tutto quello che c'è da dire. No, c'è ancora da dire che chi era sindaco in quell'anno? Il sindaco Aldo Agnasi, che fece, credo, come qualcosa di istituzionale per biasimare quello che era successo, perché Agnasi era persona molto per bene, non Sì. era come dire, un facinoroso, no? E quindi io credo che Agnasi sia stato un ottimo sindaco, se posso dire la mia. Non so come tu la pensi, però secondo me Agnasi è stato uno di quei sindaci milanesi che verranno ricordati con affetto, che vengono ricordati con affetto, come il suo successore che fu Tognoli, no? Milano ha avuto dei grandi sindaci, tra l'altro sia Tognoli che Agnasi, sì, tutti e due, riposano al Monumentale. Sai che io questa cosa la dico sempre, perché come presidente degli Amici del Monumentale voglio sempre ricordare questa cosa. E non sono gli unici sindaci che riposano al Monumentale, perché c'è anche Emilio Caldara, anche lui socialista, quindi Agnasi, Tognoli socialisti, Emilio Caldara, che fu il sindaco della Grande Guerra, cioè quando l'Italia entrò in guerra era sindaco Agnasi, Caldara, e poi al Monumentale di sindaci c'è ancora, sono 11, guarda, c'è Gabba, che è stato un sindaco di cui forse non si ricorda granché, ma io nel mio libro ho descritto tutte le cose che hanno fatto tutti questi sindaci. C'è Cassinis, per esempio. Cassinis non se lo ricorda nessuno, ma Cassinis è stato un sindaco, era una persona molto interessante, perché Cassinis era come si può dire, dal preside di ingegneria, era un ingegnere, e lui formulò definì la formula della gravità normale. La formula della gravità normale che porta il suo nome, che ti leggo esattamente quello che ho scritto nel mio libro, specificando che io non so cosa significhi, ma la formula della gravità normale, che è adottata internazionalmente, consente di stabilire l'espressione teorica della gravità sull'ellissoide di riferimento.
qualcuno che ci ascolta forse sa che cosa vuol dire, io non lo so, ma nel mio libro ho citato che lui ha formulato questa cosa, quindi è molto importante. Fu poi presidente dell'Accademia dei Lincei. L'Accademia dei Lincei, fai conto, annovera tra i suoi primi soci Galileo Galilei, tanto per dire, e poi fu membro di varie associazioni scientifiche, eccetera. E è veramente un uomo molto intelligente. E gli è stato dedicato a Milano un parco. Tu sai qual è il Parco Cassinis? Dovrebbe essere lungo la linea 4, può essere? No, dico una No, fesseria. il Parco Cassinis è, a parte che è monumentale, la sua tomba è una lapide con una croce in rilievo, a basso rilievo e basta, quindi semplicissima. Ma il Parco Cassinis è il parco che è stato chiamato per molto tempo il parchetto della droga, il parco di Rogoredo, che poi è stato bonificato, nel senso che sono stati mandati via questi tossici, che sono poi delle povere persone, e si sono spostati, e questa è stata la bonifica, che non è una grande bonifica, se vuoi, no? Però si è detto appunto bonificato il parchetto di Rogoredo, che sono Sì, quelle cose che si dicono fingendo che vada tutto bene. Il parchetto di Rogoredo si chiama Parco Gino Cassinis ed è molto interessante perché ti spiego cosa si fa. Si va a Rogoredo con la metropolitana, e l'ho fatto diverse volte e lo rifarò anche abbastanza presto. Si va con la metropolitana a Rogoredo, si attraversa la strada, si va a bere un caffè al bar della Posta, che era una vecchia posta adibita adesso sì. a bar. Ti ho Posto Verde mandato che... anche la fotografia una volta. Ti ho mandato una foto in Esatto, bianco e nero della vecchia posta. Vediamo se esatto, riusciamo a bravissimo. proiettarla. Sì, ora la Esatto. cerco. E cercala. Che si prosegue, si passa sotto un ponte della ferrovia e si sale, ma si sale per 2 minuti, e si arriva in questo parco pianeggiante che è cosparso di cascine, di cui alcune abbandonate, la maggior parte, e è un parco pieno ovviamente di vegetazione, con il quale dopo, ma adesso non mi ricordo quanto ci ho messo, ma poco, tipo mezz'ora, arrivi ad attraversare la via San Dionigi, arrivi nel parco detto della Vettabbia, dove c'è tra l'altro il depuratore di Nosedo, fatto questo dal sindaco Albertini, che è un'altra cosa bella di cui poi ti parlo. Sì, Attraversi la via di San Dionigi, attraversi il Parco della Vettabbia, scendi, c'è una specie di mulino abbandonato che ti ritrovi sulla destra, scendi e arrivi direttamente a Chiaravalle e all'abbazia di Chiaravalle. Quindi ovviamente si può andare a Chiaravalle anche da Rogoredo o da Corvetto con l'autobus, perché a Chiaravalle c'è anche un cimitero, uno dei cimiteri milanesi, dove sono anche sepolte persone importanti, e quindi deve essere raggiungibile, no? Perché mica tutti hanno la macchina, e quindi chi ha i suoi cari al cimitero deve poterci arrivare, e infatti c'è questo autobus. Però se invece vai come faccio io a piedi, è una passeggiata bellissima, non è assolutamente faticosa, perché appunto essendo pianeggiante non devi fare su e giù, tranne questo piccolo pezzo in salita all'ingresso, alla partenza, e piccolissimo discesa per arrivare a Chiaravalle. Chiaravalle è un quartiere di Milano, è uno di quei borghi che nel 23 venne annesso a Milano, e quindi oggi è un quartiere, ma allora era un comune, e quindi c'è il palazzo del comune, quando arrivi a Chiaravalle, prima c'è una piccola cappelletta del Settecento, una trattoria dove si mangia veramente molto bene alla milanese, e poi il palazzo del comune, che adesso è in semi-abbandono, era una scuola, ma credo che adesso lo stiano riqualificando. E pid arrivi nella piazza del paese e c'è la Vettabbia a cielo aperto, e quindi è veramente un quartiere delizioso, Chiaravalle. C'è anche un albergo moderno, e poi dei ristoranti, tra cui questo che piace molto a me, che si chiama, aspetta, come si chiama? Adesso te lo dico, nel mio libro lo dico, nel mio libro, aspetta che prendo il mio libro
te lo dico, Chiaravalle, perché è un ristorante che ha una storia interessante, a parte che, eccolo qua, il laghetto, ecco il laghetto, perché lì c'era il laghetto dei monaci dell'abbazia, che adesso è prosciugato, però ecco, c'è la Vettabbia, c'è l'aperto. Il laghetto nasce nel 1890, va bene? Sì. E quindi da allora è sempre stato proprietà della stessa famiglia, che è la famiglia Gerosa, scusami. Ai tempi la capostipite nel 1890 l'aveva aperta per dare ristoro, era una bettola credo, per dare ristoro ai pellegrini che andavano in pellegrinaggio a Chiaravalle. Eccolo qua, questo qui è la posta che non è più così, non è più così, ma adesso c'è questo carinissimo bar. Questa l'ho fotografata dal Laghetto del treno a ristorante che si chiama Rogoredo. così appunto, come ti dicevo, perché c'era un laghetto pescoso dove i Sì. monaci pescavano e si rifornivano di pesce. La cosa divertente di questo ristorante, dove si mangia peraltro benissimo, è che loro applicano una cosa che si chiama il diritto di tappo. Tu sai cos'è il diritto di tappo? No, che cos'è? Che cos'è? Ci sei? Sì, ci sono. Ci sono. Ti Che ho cos'è il perso, diritto? Cos'è il diritto di tappo? perso. No, non mi hai perso, sono qua, dimmi tu. Ehi tu, non trovi più il segnale di Radio Libertà sulla tua radio DAB? Non disperarti, risintonizza. Sì, ma come? È facile, tasto menu, poi scegli il tasto corrispondente alla ricerca automatica dei canali, attendi qualche minuto e tutte le stazioni DAB della tua zona saranno disponibili. Scusate, ci eravamo persi sul diritto di tappo. Prego. Il diritto di tappo è una cosa divertente perché si chiama Bring Your Own Bottle, è un'invenzione americana. Quindi BYOB, Bring Sì. your own, porta la tua bottiglia. Questa usanza è nata a metà del XX secolo, a metà del Novecento, quindi negli Stati Uniti, no del Novecento, sì, del Novecento, sì. XX secolo, adesso siamo nel XXI, sì. Ogni tanto mi perdo. Perché in certi ristoranti i clienti volevano portarsi il vino da casa, che gli piaceva di più il loro vino. E allora i ristoranti hanno dato il permesso a questi clienti di portarsi il vino, ma gli hanno applicato una specie di tassa. Cioè tu porti la tua bottiglia, bring your own bottle, ma io ti faccio pagare il diritto di tappo. Certo. E questa trattoria al laghetto, puoi portarti il tuo vino, metti che tu ti vuoi bere uno champagne millesimato, un Brunello di Montalcino, hai paura di non trovarlo lì, ti porti il tuo, e loro ti applicano questo diritto di tappo che credo sia circa 15 euro a bottiglia, cioè il prezzo di una bottiglia, diciamo, di buona qualità. C'è un'altra cosa che riguarda questo Allaghette, perché uno dei membri della famiglia Gerosa, che si chiamava Matteo Malusardi, che era il sommelier e gestiva il ristorante, durante il Covid è morto di Covid a 38 anni. Sì. E quindi la famiglia ha creato un'associazione che si chiama Malù, un'associazione senza scopo di lucro, che organizza eventi benefici per ricordare questo ragazzo che, insomma, morire a 38 anni di AIDS, posso dire, è una vera sfiga. Sì. E quindi, ecco, torniamo a Chiaravalle. Tu scendi a Chiaravalle e vai a visitare l'abbazia. Adesso credo che ne abbiamo già parlato dell'abbazia di Chiaravalle e quindi non tornerei sull'argomento, però invito tutti a fare questa passeggiata, perché andare a salire dal parchetto, attraversare il parco, scendere su Chiaravalle, fare un giretto del paese, andare all'abbazia, è veramente una cosa gradevolissima. Magari mangiare al laghetto, oppure se non vuoi spendere tanti soldi, il che è legittimo, ed è il mio caso, puoi mangiare al ristoro dell'abbazia, perché entrando proprio nell'abbazia c'è un grande portale manierista e sulla sinistra c'è subito un baretto con un giardinetto molto carino d'estate e lì puoi mangiare cose tipo dei taglieri
salumi e formaggi, un buon bicchiere di vino, un panino, un toast, un'insalata. E poi di fronte c'è anche la bottega dei monaci, dove si vendono prodotti realizzati da monaci, non dai monaci di Chiaravalle, ma scelti in giro nei vari monasteri d'Europa, e quindi trovi unguenti, saponi, creme, liquori, perché i monaci sono specializzati in liquori, riso, cereali e poi anche altri oggetti, e puoi anche fare una buona spesa lì. E devo dirti che io il riso l'ho provato ed è veramente eccezionale. E quindi questa gita a Chiaravalle, a parte ammirare le bellezze di Chiaravalle, gli affreschi che ci sono all'interno, il meraviglioso coro ligneo, eccetera, è una bellissima gita. E credo che non ci pensino in molti di andarci a piedi, non è così consueto. Da vero. Chiaravalle poi puoi fare un'altra cosa: risali dalla Vettabbia e vai torni a Milano e scenderai in corrispondenza di una chiesetta deliziosa che è intestata ai santi, aspetta che anche questo te lo dico, porco cane, la mia memoria veramente ogni tanto mi lascia perplessa. Eccoci qua però, perché c'ho il libro proprio qua. Aspetta, dammi un secondo. E chi si muove? Ecco, la chiesa di Santi Filippo e Giacomo. Quindi attraversi la Vettabbia e scendi su questa chiesetta, e poi da lì, che è vicina al centro Nocetum, che è una cooperativa sociale, a 1,5 chilometri di distanza torni al Corvetto e puoi tornare a casa. La depuratore di Nosedo l'ha voluto il sindaco Albertini ed è molto bello come costruzione. Tra l'altro è visitabile di martedì. Bisogna fare una richiesta, si va sul loro sito, se sei meno di 10 persone, cioè se non sei un gruppetto c'è una procedura a parte, ma se sei da 10 a 40 persone è gratuita. Ti fanno visitare l'impianto, una visita di 2 ore, che è molto interessante perché l'impianto di depurazione depura una quantità di acqua terrificante. Guarda, ti dico quanto. Allora, ti dico quanto: 150 milioni di metri cubi all'anno di acqua viene depurata, che viene distribuita a 90 fattorie che producono cereali, mais, eccetera. L'architetto, che si chiama Gianni Braghieri, che è un architetto abbastanza famoso, non un archistar, ma molto bravo, ha creato una costruzione in mattoni, quindi il mattone tipico del laterizio lombardo, no? E ha fatto praticamente un impianto che ricorda le vecchie proprietà agricole. Quindi ha fatto un impianto, un edificio centrale, che sarebbe in teoria la villa padronale rurale dell'antichità, quindi isolata, come fosse appunto una dimora privata. Poi intorno ha messo tutta una serie di piccoli fabbricati che rievocano i fabbricati agricoli che c'erano intorno alla casa del padrone, no? C'era la casa del padrone, poi c'erano le casette dei fittavoli. E questo impianto Braghieri l'ha riproposto per rispettare la tradizione di quella zona, quindi non ci ha piazzato lì una costruzione che non c'entrava nulla, ma pur essendo un depuratore, quindi una cosa molto moderna e molto efficace, l'ha fatta rilanciando degli elementi storici, e questo mi sembra una cosa buona. Quando gli architetti riescono a fare delle cose così siamo tutti contenti. Quando arrivi giù alla chiesetta come abbiamo detto, dei santi, come ti ho detto, te lo ricordi? Io già non me lo ricordo più. Non me lo ricordo più nemmeno io. Aspetta che ci torno indietro. La chiesetta dei Santi Filippo e Giacomo, era facile. Sì. E questa chiesetta qui è piccolissima, è una delle quelle classiche chiesette a capanna lombarda, piccolina, è una cappella quasi, con il suo piccolo, come si chiama, campanile che si stacca dal tetto. Il campanile che si stacca dal tetto si chiama campanile a vela, l'ho scoperto nei miei giri. E
era già abitata in epoca romana questa zona di Nosedo, e fecero questa famosa cappelletta che quando arrivarono i Goti a Milano, i notabili milanesi scapparono da Milano e si rifugiarono appunto a Nosedo, che viene definito piccolo villaggio 3 miglia fuori Porta Romana, perché sia quando arrivarono i barbari che prima ancora quando arrivò Barbarossa, no, dopo, prima i barbari, poi Barbarossa, i milanesi lasciarono la città. Quando c'erano i barbari fuggirono appunto perché c'erano questi brutti signori. Quando avvenne il Barbarossa, perché Barbarossa assediò Milano e la distrusse, e tutti andarono nelle varie direzioni geografiche che erano le più vicine rispetto a dove abitavano, no? E qui a Noceto o Nosedo vennero anche gli abitanti della zona di Porta Romana, perché appunto Corvetto e Rogoredo sono lì, no? E Porta Romana, la linea gialla. Poi verso il 1250 arrivarono dei monaci, i monaci cistercensi, che crearono una grangia. Sai, la grangia è un luogo dove si coltivano cereali, si immagazzinano anche cereali, una grangia. E poi abbiamo un'altra storia, la Noceto, la chiesetta, perché se tu vai all'interno è aperta, quindi si può entrare. Quando io sono passata, sono entrata tranquillamente e all'interno ci sono degli affreschi che sono saltati fuori quando l'hanno restaurata, perché nel 1985, a fine del secolo scorso, una parte della controsoffittatura è caduta e hanno scoperto che sotto c'era un bellissimo soffitto di legno a capriate, antichissimo, e c'erano degli affreschi. E quindi questa cappelletta è veramente notevole, c'è un bellissimo altare, insomma, la visiti in pochi minuti perché è grande non dico come il mio salotto, che è veramente minuscolo, ma come il salone di una casa patrizia, poco di più, poco meno, poco di più. Meraviglioso. E Carla, poi senti. Sì. vicino, scusami, chiudiamo, c'è l'associazione Nocetum, che è una cooperativa sociale che è stata fondata nel 1998 da Suor Ancilla Beretta, che purtroppo è morta, ma rimane questa sua creazione, e si occupa di dare formazione e lavoro a persone in difficoltà, molto spesso a donne con bambini, che magari sono fuggite da qualche situazione familiare difficile, è un'associazione meritoria come lo sono molte di queste associazioni, perché Milano, lo sappiamo, no? È Milano col cuore in man, lo si dice sempre. E su questo direi che possiamo chiudere. Molto bene. Senti, cosa c'è questa settimana su Incheux? Su Incheux ieri c'è stata l'edicola Bernocchi, che è una delle più belle del Monumentale, veramente una delle più belle, una delle più visitate, che è una grande torre a spirale di marmo bianco. In realtà non è proprio marmo bianco, ma insomma sembra marmo bianco, e c'è questa torre che si assottiglia verso l'alto, fatta da dei riquadri, e nei riquadri ci sono un centinaio di persone, tra persone e animali, e c'è tutta la rappresentazione della Via Crucis. Infatti parte dal tradimento di Giuda, in basso a sinistra la prima figura, e salendo, tutte le stazioni della Via Crucis fino alla crocifissione e alla risurrezione. È un monumento meraviglioso, visto anche da dentro, perché dentro le figure sono a tutto tondo e sono a cielo aperto. Quindi non è un'edicola chiusa, è un'edicola, cioè tra le figure e tra le persone e le scenette che ci sono lì c'è l'aria. Quindi è veramente una cosa particolare. Molto bene. Allora, cara Carla, grazie, come sempre, Grazie a grazie. te, come al solito, del piacere di parlare con te e con i tuoi ascoltatori. Grazie. E quindi chiudiamo questa giornata che insomma vedeva delle ricorrenze importanti. E allora a lunedì prossimo, grazie ancora. Grazie a te, vado a mangiare. Tu cosa fai?
Pure, ciao. Avete ascoltato Zoom,